Un goccio amico? Ehi, e questa da dove spunta fuori? Io e i miei compagni abbiamo combattuto contro i tedeschi a San Pietro in filo. Ora siamo giù al campo in attesa di nuovi ore. Sei un pezzo di merda Clark, mi hai appena ordinato un massacro. Non mi muoio il soldato, non mi muoio tu. Fuoco! Fuoco!